Io voglio chiudere la serata con Lino D'Edulo, per tutti signori e signore, questa vanfara rossa Banca Monica, diciamo, chiudiamo con questa canzone, poesia è più rossa e diciamo la nostra vanfara più grande, una città più rossa e ci dà la forza, questa vanfara banca Monica mostra a tutti signori e signore Lino D'Edulo, ascoltate tutti su YouTube che Mario si riesce a suonare Perfetto, Lino D'Edulo, voglio quanto mi piace su YouTube, 370 like, mettete su questo Lino qua Il solito programma, stay fresh, glucante cioccolato e morbido ripiano a latte per un gusto unico Alla pausa, ci pensa Kinder Pinguì Alla pausa Alla pausa Alla pausa Grazie a tutti. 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 Ciao a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mettete il cuore da la figlia di David e della Deborah. Grazie a tutti. Buon eserata.